Allora, signori, oggi dovremmo, credo, finire Uncharted L'ultima volta abbiamo lottato con questa moto d'acqua su per il fiume con quelli che me lanciavano i barili esplosivi e siamo arrivati a Sanduario Riusciremo oggi a finire Uncharted? Non lo so, non lo so Possiamo proseguire, sì, proseguiamo Proseguiamo e vediamo un po' cosa ci è qua E posso dire una cosa? Ho perso un sacco di tesori Ho perso tantissimo un sacco di tesori Perché ne ho tipo 27, so 60 in tutto e mi mancano pochi capitoli alla fine Mi sa che c'è quel quadro che non cosa Oh, ma qua mi sparenno, eh Mi sparenno Porteremo Sanduario a B0 quando me lo daranno Galissa da qualche parte Oddio, attenzione Mamma mia, che è un numero? Si nasconde? Mamma mia, il led è shot Mamma mia, il led è shot Mamma mia, mi ricordavo che si mirava così su questo gioco Cioè che la mira faceva un po' cagà Mi devo riabituare un attimo È un pochino che non gioco Sei giordi perché ero senza internet Ok Ok, fatto Erano solo le lingue Nooo, sono caduto nell'acqua E adesso come si fa? Adesso sono caduto nell'acqua Eh, se esce Forse non si uscirà mai più da qua dentro Mi sono buggata male Sono l'unica rincoglita al mondo che so Caduto dentro sta puzza d'acqua Non me lo voglio di così però, eh Ah, ok, no Si arampica, si arampica Aspetta, fammi vedere se c'è qualche lucchichino No, perché era tutto qua Non c'era niente Dite che non lo finisco in questa live Ma è davvero? No, non è bollino quasi del genere Qua sicuramente c'è un lucchichino Sicuramente Da qualche parte qui Infatti, vedi, non c'è niente Non c'è Ah, ma stai scherzando Che qui non c'è un tesoro Conoscendo cosa sarebbe un'impresa Che cosa stai insinuando? Cosa stai insinuando? Scusatemi Pezzi di merda Dante che sta abbaiando Non lo so, cerco sempre se ci sta qualche Robo in giro Guardate, ma non c'è niente Ma fammi raccogliere un tesoro Mi sto girando tutte le pietre Donna Che ansia Niente, non c'è niente che lucchica Vedate che abbaglia insistentemente Non puoi rallentare Non puoi rallentare Ma molto Corte cine Che schifo È caldo di più La videocamera Gli spagnoli avranno messo trappole sull'isola Per proteggere l'oro Questa non è opera degli spagnoli Guarda attentamente gli spultoni Mi stai forse prendendo in giro? Questo è del nostro aereo Aspetta, questo non ha senso Perché avrebbero piazzato trappole così Se l'isola brulica dei loro stessi uomini? Non loro C'è passato qualcosa qui dopo Come c'è passato qualcosa? Scusatemi Ma pensi che Gli alieni Hai sentito? Sentito cosa? Niente Adesso non finì Assolutamente niente Siamo osservati Osservati Oddio, che ansia Ma sì, di sicuro Non c'è niente Via da qui Prima che incontriamo la cosa Che ha rosicchiato questo tizio Ok Ma è che caro il gioco Beh, insomma C'è qualcosa Che ha messo delle trappole Con i pezzi del nostro aereo Ma no Io preferisco La mia moglie tra leggera E volevo un tesoro Guarda te Che non ci sono mai Sorry No, no No, no Basta Sono Assolutamente contrariata Oh, c'è un mini laser Era il numero? Proprio lei Non se ne aspettava nessuno? Non se ne aspettava nessuno? Senti Oddio No, è morto Dai Bravo, quietta Bravo Bravo, quietta Bravo, quietta Basta Basta Ha fatto un gran numero Madonna Che strage Ma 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 sei una merda Jogger Guarda Io Io non ti parlo Mai più Nella vita Forza Prova a parlare con me E non ti rispondo Followati Che merda Quello del Fenyx Basta Vi vendete così per Octavia Ma io non so Guarda No word Si vendono per Octavia Pure Luca si vende per Octavia Luca aveva chiamato La vecchia macchina Octavia La vecchia smart si chiamava Octavia Ho fatto la brutta fine Ti ricevo Voglio la libreria sotto controllo Passo Il vecchio lavora nella zona orientale del complesso Non so perché lo hanno portato Non ci si può fidare di quel figlio È vecchio del merda Non facciamoli passare No La ricarica è incredibile Gran numero E scendi Eh Oddio Oddio Il puntamento laser No Non so perché Dov'è l'altro Oh Mamma mia Rollo e sparo Rollo e sparo Signori Ma Mamma Di che stiamo a parlare Ma la nonna Che c'entra Nonna con la smart Ma io voglio sempre Vabbè ho capito Vabbè ho capito Tocca a chiappare quest'altra Tocca a chiappare quest'altra Perché questi c'hanno Perché questi c'hanno Perché questi c'hanno tutti quest'altro equipaggiamento E quindi Va No Sì Ancora un po' meglio Dai Un po' meglio Dai Però Mi piaceva La cosa lì Quella Mitra Il Gero La Pucarrina Quella è la mia Che ho abbandonato Qua Non c'è niente Mi so Immaginate le cose che luccicano Cioè Talmente tanto Che non trovo un tesoro Che mi immagino le cose che luccicano All'una dovrei finirlo Certo Se smetto di guardare Ogni singolo La eagle col cazzo Se smetto di guardare Ogni singolo Anfratto Forse Forse Come io voglio Eh santo il dio Eh vabbè va Ci avete chiuso Pensa che merda Che siete Ma non l'ho visti Un altro Eh Attento Piole sexy Io sono stato In un club Ancora 80 persone Minchia 80 inattivi Ok Boom C'è qualcuno A quest'altra parte Ah L'ho visto Sì C'ho la colonna Davanti Mmm Aia Cavocetta Cavocetta Aia Ma Mi stai Prendendo per il ciulo Oh Ok Oh Oh Dai L'ho schivato Di un millimetro Uh Cavocetta Oh Oh Mamma mia Signori Eh vabbè Stiamo esagerando Stiamo esagerando La granata più lenta Del mondo Cavocetta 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 Eeeh Cavocetta Mancate proprio Io ti voglio bene Ma non mi sembra Joker eh Non mi sembra Dove Finiti No C'è lei che Sta sparando a qualcuno Da questa parte Figlio mio Sei dietro la corona Se magari riesci fuori Per sparare Ci becchi O ti becchiamo Cioè Sono due le cose Oddio Aveva fatto il juke Ho visto il juke Ok Munition No Lo spasso Lo lascio lì Lo spasso Lo lascio lì Eeeh Vediamo che cos'altro C'è in giro Mi servono Musioni Machetto Basta E' zitto Già Basta E' zitto Poi hai una section Giusto Poi hai una section Giusto Forte Competitivo Dobbiamo risbloccare Il risotto emoticon Sì Sì No Desert No Eeeh Ho sentito qualcuno Che faceva un verso strano Tira giù Quale che fai No eh Sfondavo In qualche modo Forza Oh ma sai tu Che fai versi strani E' a numero Si fa io non trovo Niente di collezionabile Eeeh Non è Suggerimento Oh Oh no Oh no Dobbiamo fare il parkour Dobbiamo parkour Un bacetto Tutto per Joker Oppela Guarda che parkour Che ti faccio adesso Hop Hop Gira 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 Da come parkourro Mamma mia Ragazzi Che parkourro Altair Chi Mamma Ezio dove Bam Calcio potente Mannaggia All'acquedotto Prendi la schiena Ma che cazzo Stai a dire Oh oh No Dammi Dammi un Collezionabile Secondo voi Da che parte È la strada Vero Che cazzo È il suo rumore Allora Questa è la stanza De prima Incredibile Quindi tecnicamente Se io mi butto di qua Dovrebbe Funzionare Come cosa Ma se io invece Vado di qua Niente Non c'è niente Se io vado di qua Non c'è assolutamente niente E quindi andiamo di qua Se tu sei un essere speciale In tutti i sensi Proprio in tutti i sensi Perché lì luccica Ma io non ci posso Ci posso trovare Oh Lo so Sto improvvisando Mi lascio cadere Ma secondo voi Ma secondo voi Questo Ha un senso Ho trovato un tesoro Sì 22 e un 60 Ho finito il gioco Me ne sono persi un po' Ma giusto un po' Ma che cazzo è Sto piripì Voi scopri che è un uccello Tipo Ma che uccello fa Piripì Ma lo so io Ora sai che servirebbe Trico Però Neve Ma io sto pigiando Lo pigio Ma lo sto pigiando tantissimo Dai Hey Nate E un cazzo di uccello Ma che uccello di merda Ragazzi C'è C'è Ma Perché non c'è L'uccello Ma che uccello di merda Tira su Perché non ce la fa Perché Ricoglionino Ma c'è qualcosa Sto sbagliando Non è possibile Che non riesco A premere un tanto Dov'è questo uccello Che lo ammazzo Lo trucido Questo uccello Di merda Che fa Dove sei Uccello di merda Dove sei Perché devi ricordare Ste cose brutte La storia che sto handicappata Che non riesco a premere No Non so io che sto handicappata È che C'è qualcosa di sbagliato Suggerimento Spara al balire Grazie Grazie Del suggerimento Ottimo lavoro Ah io faccio tutto Un giro E tu Bella Bella Vabbè Mi sa che dopo Qualche cosa Arrivare la morta Ma va Non ho notato Oddio Questo uccello di merda Vai Ficcati Va bene Tienilo Ciao Samu Ben arrivato Ah dove vado Tienilo Tienilo Minchia Io mi faccio Uccidere Dalla porta Mi fa passare Quella Giusto Giusto Ho visto O non l'ho visto Un uccello Ah Ah Oddio Signori C'ho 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 Detto Di C'ho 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 Incredibile Ma io Non li Vedo Ma io Faccio C'ho Il C'ho Perché Mi fate In Fasse Cose Dai Fermo Porco Due E Botto The Sims È morto Sì Vabbè Direi che Ho cerchiato Abbastanza Non muore Bene Infatti Non sto Già più Usando Il cecchino L'ha Abbandonato Ho fatto Due kill Purtroppo Ma guarda Dov'è Dov'è Ok Grazie mille Grazie mille Di essere stato Con noi Te so Davvero Grazie Grazie mille Oh Cavo Che botta Ok Fatemi un attimo Concentrare Che qua c'è Il momento Istorico Della Battaglia Di Benigno Bodega Signori Benigno Bodega Eh In the face In the face Ok Era pesante Però Benigno Bodega No Ma voi ricordate Benigno Bodega Come fai a scordarti Bionda Ma qualcuno Ne ammazzi Non ne dico Tanti Qualcuno Donna Santa Ok No Merde Dead Si è mosso Fatto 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 Aia Ma ci sarà Qualche trofeo Si Qualche trofeo Oh Oh Il tesoro Il canice Spagnolo Donna Li sta esplodendo Di tutto Maledizione Io ho capito Ma non vale Quello c'ha Ma quello c'ha Le cose Un sacco Cattive C'ha un bello Ciao Ciao Matteo Woo Nananee Heckman TKW TKW Grazie Per Follow Balla Come stai Carissimo Un sacco Che non ti vedo Ancora Su fortnite Dimmi Che hai Smesso Balla Dimmi Che hai Smesso Finiti Non so, c'è solo uno con un lanciarazzi Devo andare là Ho capito che devo andare là Ma come mi stai rovinato Bellissimo E mentre tutti si sparavano Hagman and Page Take a W Io adoro il mio alert Ma man Hagman Adam Page And Kenny Omega Mi sono andata la patacca Ma in che senso Aspetta, aspetta Oddio, tre tesori in tre secondi Mi emoscio Mi emoscio un sacco Qualcuno non è venuta dopo che gli impianti Direi che muore No, ma quel caso è completamente impossibile Ah, ma l'avete visto che gli ho scaricato un caricatore addosso Ma la gente non muore E' colpa mia se qua c'hanno dei superpoteri Man is a cleaner Nananananana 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 Ma li amerò lo stesso Perché è quella storia che Capito? La storia è quella E quindi li amerò lo stesso Anche se perderanno i titoli Ehm Poi magari, non so Mi Mi sorprendono E mantengono Non so se qualche modo E il turno Lo vediamo fra Tutti questi mesi e mezzo Skee Skee Ma allora Ho aggiunto la skin di Deadpool Ma non Me ne frega un cazzo Sinc Francamente Cioè Sul serio Mi vado a spendere 10 Beh però è molto bella Lavorava in questo piccolo bar nelle Filippine Oddio C'è Sally C'è nella migliorta Ah non lo so Joker Racconta le storie Ciao Mikey E' scritto in spagnolo signori E vabbè occhio di falco lo chiamano Allora Allora iniziamo con questo E rompo un po' il ca Poi Dai ma è la testa piena quella Ciao Ciro Carissimo come va E' la testa piena Ok vediamo un po' Mi danno lo spas Lo spas mi dai Ma che spas mi dai Aspetta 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 Bene E' uno giù Fermi fermi Non perdetelo di vista Azzietto Giorno su dio che ho tentato di buttarmi di sotto Ma non ci sono riuscita Fermi fermi un attimo un attimo Mia Faccio il sarto da tigre Stavo ricaricando il faccio al nemico Ok Stai zitto Salli Eravamo amici noi Mamma mia Che serie di uccisioni E' testa piena Nonno santissima Boom Catch in Quell'uomo sa valessamente le hack Hai ragione Mi piace buttare Esattamente E' molto bello Ora nessuno ti starebbe salvando Se questo è un salvataggio Cosa diavolo significa Ma fare più una barbola In questo momento lei Questa storia è sospetta Già Prima spifferi tutto a quei tizi E poi rispunti miracolosamente vivo No aspettate un attimo Avevo i killer di Roman alle calcagna Dovevo prendere tempo Ok sono stato stupido Dovevo capire che ci avrebbero seguito Salli Se per una volta avessi tenuto la bocca chiusa Ora saremmo di ritorno a casa con il tesoro E tu potevi controllarmi il polso Prima di scappare E darmi per morto Ma come ti controllavo il polso Che c'erano quelli che mi sparavano Va bene Allora come spieghi Di essere qui vivo e vegeto E' vero Dovevo sparire tutti i titoli Non ci crederete mai Impossibile Il vecchio Francis ha preso il colpo per te Già Credevo che succedesse solo nei film Già Fa ancora un male cane Credimi Non ci credo Comunque Quando hanno visto che ero vivo Ho convinto Roman Che non avrebbero trovato il tesoro Senza di me E' da allora che cerco di sviarli Aspettando la vostra comparsa Non ti ho detto gioia Beh ora dove sono? Beh stanno seguendo una falsa pista Su cui li ho mandati Dall'altro lato del monastero Vecchia volpe Il monastero? E troveremo il deposito Ma quindi il taglio è della parte nostra Ma secondo me sta a fare lo stronzo Veramente Potevamo legarti qua da qualche parte La leghiamo qua la ragazza Siamo lì che era un po' di coglioni Fermo Opzioni Video No Audio No Gioco Sottotitoli Posso Oh Non torna i sottotitoli Molto bene Molto bene Oh suggerimento Queste statue nascondono qualcosa Oddio le statue nascondono qualcosa Che nascondono Angelo Uccello Capra Leone Angelo Uccello Capra Leone Angelo Uccello Capra Leone Forza Rivedete con me Angelo Uccello Capra Leone Prima Mi serve un po' Di proiettili Mi recuperate un po' In giro Allora Allora Sono spasso Dov'è l'angelo Tieni premuto Angelo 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 Allora Angelo Sul nord Ok Poi L'uccello Sull'est Andiamo a vedere L'uccello Non mi chiedete Per quale Assurdo Motivo Però Sono sicuro Che sia così Uccello Sull'est E dove cazzo È l'est Dove sud Quindi Girato Ad Qua Sull'est E la Capra Sull'ovest E quello Sul sud Gira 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 No Non ci siamo Come non ci siamo Ci siamo È così No Non ricontrolla Un cazzo Funziona Non è vero Non funziona Ah Perché Aspetta Aspetta Questa è la capra La capra Va a ovest Non è funzionato Quindi Eh Lo so Infatti Stavo Vedi la capra Al nord Non so L'ho messa Guarda Dall'altra parte Non ho capito Allora Questa è la capra Non ho capito Ah Guardiamo gli appunti Allora Allora Ma erano messi Dove guardavano No Stai zitto La capra La capra a sud La capra a sud La capra a sud Dio La capra a sud E questo La capra a sud E questo A ovest Dov'è Dov'è Ovest E' qua Sì Yeah Ce l'ho fatta Ce l'ha scritto Sotto Ce l'ha scritto Sotto Dovevo leggere Sapete che quando c'è da leggere Non è per me Non vedo un cazzo E adesso E non vedo niente Adesso me lo dite Perché non vedo niente Capisco solo i luccichini I luccichini li capisco Lo prendi Coppa d'oro E perché Io avevo visto Dove erano scritti Cioè nel senso C'era una a nord Una a sud Una a est Una a est Sul taccuino No Erano messe a croce Però non avevo letto Il rosone accanto E accanto alle statue C'era scritto Dove andavano Io avevo visto la figura And Kenny e Hagman Take A E W Kenny e Hagman Take A E W Sai suona familiare La torcia capovolta Conduce alla terra Dei morti A me non mi sta a condurre Da nessuna parte Non vedo niente Ma non vedo niente Ma non me la potevano Dammi la torcia Porco A darci a capovolta Ma la capovolta Oh ma da qui ci siamo venuti Allora Torniamo giù Non vedo niente Eh ho capito Ma l'ho girata E mo Non lo so Magari funzionava Eh Ari Clean Ma non si vede niente Cioè Perdonami Non si vede niente Sembra promettente Sì C'è il tesoro Qua dentro Me lo sento Me lo sento Che c'è il tesoro Qui fammi vedere Sì Geniale Ok State fermi lì Andrò a dare un'occhiata Ehi Aspetta Quando una cosa Non funziona E mi spara Magari funziona Così a un certo punto Nel buio Passo Nate Sì prudente Dai Lo sono sempre No Questo non l'avevo visto Tra un po' Sonente Eh ma non mi chiudete Sempre i passaggi Però Tutte merda Infami La terra dei morti Ci siamo Ok Non mani Ma ho visto Ulcicare io Non ho sognato L'ho sognato C'è dell'acqua Sento dell'acqua Non si è appeso Non si è appeso No Mi sto guardando Traveler Ma non si appende Sto guardando Travelers In questo momento Appenditi E ho corrido Due episodi Sembra carina In realtà Poi non so Sì Che bello Quando Cazzo del buio Cristo Che bello Quando trovi tesori Mancava La cazzo da lì Oh Oh One shot One kill One shot One kill Che bello Quando cazzo del buio Sì vabbè Ma dai Non è colpa mia Lì però No no La eagle La usi tu Che bello Che bello Quando Trrrr Quando trovi tesori Non so Non so Che stai Il buco Non è vero Non mi hai visto Mi hai fatto a vedermi Oh Mamma soffora Ma Spara Che cazzo Che cazzo Oh no Non muore Aiuto Ok Un attimo Di concentrazione Ma Ma Moridevi Ehi moridevi Guarda un po' Come ci senti più Oh Vedi Questo è un bel Complimento A modo tuo Joker Ciao Cree Come fate Tutto bene E' un sacco Che non ti vedo Che ci racconti Beh in realtà Per colpa mia Perché non sai internet Beh Posso C'è il simbolo Con i cuori Il simbolo Con i cuori Cuori Eh per ora Non vedo un po' il cazzo Fatemelo dire Ma forza che Ma dove stai Ho visto Cavociello Eh vabbè Cavociello Cavociello Che t'ho visto Che fate a carri In realtà niente In realtà niente Perché La notte In cui ci sono stati I carri Al mio paese Avevo da fare E qui non ci sono stato Tanto abbiamo detto Eh Qua li fanno sempre due volte I carri Sabato e domenica Invece un paio Non so più passare L'hanno fatto solo una volta Quest'anno Quindi niente Non l'ho visto E carnevale Oggi è l'ultimo giorno Di carnevale Oggi è l'ultimo giorno Di carnevale Signore Ridammi questa Tocchiamo Due campane Risuonano In perfetta armonia Se due campane Suonano Perfetta armonia Trovassi le farfalle Sì le farfalle Trovassi le campane Ah eccole Suonano in perfetta armonia Mamma mia Eh Vedi che sparano le cose Funziona Vedi che sparano le cose Funziona Queste candele C'è stato quanto cazzo Vediamo posando qua Sono le dure Le dure Oh ciao Samu Grazie mille caro Dio Sono stato con noi Fino adesso Grazie Grazie mille Samu A domani Best Sponsorino EU Non sapevo neanche Che ci fosse Cannevale Basta lì Ma sei il peggiore Però eh Oggi è l'ultimo giorno Di Cannevale Oggi è martedì Crasso Oggi Come diavolo Crede di portare Quella statua Fuori di qui Vorrei sapere Va Lo stai vendo Drake Da vedere Che Drake È molto intelligente A volte Magari La statuetta Così Te la metti In tasca Che via Oh no Tesoro Coppa d'argento Mi sto funzionando Sì ma come cazzo Hanno fatto Stacco a dentro Caffocella Caffocella Ho detto Come hanno fatto Stacco a dentro Eh a Milano Si sono stati spaventati Vabbè ma Ripeto I media Che hanno fatto Terrorismo Psicologico Ma che boh Ma che boh No qua L'hanno fatto Però ecco Ripeto Io non ci sono andata Perché Credevo che Come al solito Facevano due tappe Quanto riguarda I carri E in realtà Ne hanno fatto Solo una E quindi Per due anni Non ho visto I carri Del mio paese Perché Effettivamente C'è sempre stata La partita Della Lazio Quindi Figurati se Miro Si perdeva La partita Per Guardare i carri Quest'anno Solo siamo persi Così E Bene Posso dire Che a me Quando si tratta Di Giocare Questi spazi Stretti Dove non si vede Niente Mi dà un fossido Boia Posso dirlo L'ho detto L'ho detto Fortuna che sono Piccole Le session Le session Sono molto piccole Scusa Vogliamo sapere Anche noi Che cosa Ti è scritto Vassa Non so come Andare Acqua Come Come Sapnaudia Acqua E niente È del tutto Inaccettabile Ma che cosa vuoi Da me Roman Stanno massacrando Gli uomini Difficile Credere che un solo uomo Possa spazzare via La tua ciurma E invece Dannazione Credimi Quest'isola È maledetta Basta Effettivamente Gli ha assura Cosa Che Drake Cioè io dovevo Stare al prigione Non l'ha fatta Che voglio Prenoro Ciao Tarani ciurro Col polpo Ciao carissimo Come stai Ma che ha detto Parla italiano Quando parli con me Mi puoi ricordare Perché hai assunto Quell'idiota Superstizioso Era a buon mercato Che ci racconti Tarani ciurro Chi più spende Meno spende E cosa mi dici Vogliamo tutti sapere Che cosa ha detto Passalegna Secondo me hai ragione Tarani ciurro Cose complottistiche Trovare questo tuo tesoro Si è dimostrato Più difficile Di quanto valga Ti assicuro Il dorado Merita più Di quanto Tu possa immaginare Me lo auguro Allora Che effettivamente Noi Dovevamo cercare Una statua Abbiamo seguito Le tracce Della statua Ed effettivamente Siamo arrivati Dove siamo arrivati Ma io Ma io Ma io Mi chiedo Ma l'ha stato Davvero Come cazzo C'è arrivata Quaggiù È un po' Improbabile E tipo Volevi dare Anicurro Fare l'emoticon Invece Invece Trovate un tesoro Devo imparare In realtà Eh Nascondono le cose I cinesi Ma perché Terranicurro La gioca A palla a volo Con le modi Parliamone Buonanotte Jogger Grazie mille Gara Di essere stato Con noi Grazie mille A caccia del tesoro Siamo quasi Arrivati Certamente il tesorino Poteva L'implementacelo Qua C'è una papera C'è una papera Che fa Qua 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 Ma C'è Vabbè La statua Che non si vedeva Era Totalmente Invisibile Signori Basta fare Allarmismo Anche voi Sul coronavirus Avete rotto La minchia Oh Mo V'ho detto V'ho detto Non voglio più Sentire niente Sul coronavirus Se no Banno la parola Coronavirus Dopo Live Banniamo anche Coronavirus Non vedo Niente Niente attaccati c'era la liana fai niente fenix fai allarmismo anche tu anche se scherzi sei sicuro che ci arrivo? si incredibile a volte andrei che fa dei salti che cioè credibili basta noi ti vogliamo bene però mi sono cagata sotto non mi ho fatto male qualche conto basta c'è la delusione ma che cazzo spari ma secondo voi è la parte giusta questa posso affinare in qualche modo in qualche posto sbagliato perché io qua sono già stati ma non ci siamo già stati è l'unica gioia sì ma più vai avanti nella vita più devi cercare di fregnacce cioè fermatelo sei morto è là non li vedo non vedo nessuno io spariamo all'alto darmi un'altra prospettiva ma guarda dove stai ma io che lo sa lì siamo un po' da qua sì vabbè lo so che c'è un altro oppure no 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 qualsiasi cosa no tesoro il basso in forma di povero oddio un trofeo oddio ma qua hanno preso una mappa vecchia e ci hanno incollato un altro pezzo cioè non capisco che a me mi pare di averlo già fatto sto roba so io che sono rincoglionita e mi sembra di aver visto cose che in realtà non ho visto va via datemi un tesoro ne ho bisogno la stavo per cantare io è omega tkw dargino ben arrivato caro quando hai fatto il follo stavo per cantare stavo per cantare la canzoncina e poi hai fatto il follo e quindi è partita è bellissimo è stato meraviglioso sì ma come faccio io oh è stato meraviglioso ma è bellissimo fenix non capisce niente è bello perché la stavo per cantare io che gioco è? è uncharted caro giorgino è uncharted gioco del 2007 uscito originariamente per per session 3 rimasterizzato per la 4 boom non is a cleaner io volevo sentire cadere ma come? uh cacci ma io l'avevo visto mezz'ora fa quel coso ma stavo sotto oh no ma che cosa devo fare cosa mi stai suggerendo che io devo fare oh sapevo che c'era un tesoro qua dentro la compa d'oro spagnola oddio assassin's creed proprio come sei acculturato ma hai visto? ah è proprio quello il simbolo che io cercavo l'abbiamo mica visto per 7 volte di fila no? oppila oppila guarda siamo bravi lo so ci ho messo tanto ma non riuscivo a capire se dove andare indietro di lato giorgino che ci racconti caro signori qualcuno mi cerca il testo del mio alert per favore però guarda che scivolo eh mi cerca il testo del mio alert perché proprio non ho idea di che cosa dica a parte when is a cleaner no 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 oh no no doveva andare un po' più in là invece ci sono solo 30 minuti ho capito ma dovevo capire no? madonna mi ricorda un sacco le sessioni delle tombe di assassin's creed è una sessione di una tomba questa identica ma come fa a fare sto salto cioè ma a volte non fa salti di 5 centimetri a volte salta da una parte all'altra di una chiesa ma guarda tutto il disastro che ho dovuto fare cioè mezz'ora fa ero a questo punto ho dovuto fare il giro di Peppo di zio Giancarlo e Paperino mizzeca c'è una chiave alla faccia della chiave e da qua dove vado scusami nooo non sapevo dove andare no ok no riporti da tutto ma non ci credo ma dove dovevo andare il salto ti pariva solo quando è necessario fa un chilometro e mezzo così per fare il salto dai credo che mi doveva appendere di sotto non di sotto ho capito ma credevo che si appendeva non si appende mai dove voglio che si appenda oh e non ha saltato oddio oddio che ho detto devo andare in bagno signori signori avete presente prima quando vi dicevo oh c'è il cane che ha boia ero rimasto io sono fuori casa stavo cercando di rientrare stavo a dire oh maledetta è scato fuori maledetta apritemi ciao persona ciao sedio ciao carissimo ben tornato ben tornato anche a te ben tornati ragazzuoli come state bellissimo prima facciamo il mio cane che ha boia ma credevo che c'era mamma su e invece ha boiava perché voleva rientrare dentro casa portaggi vostra fatemi salire fatemi entrare dentro casa ok ci siamo facciamo tutto povero tanto ma io credevo che ci fosse mamma e lei non sta mai fuori per carità guarda ecco le lastighetto se uno sta fuori lui sta fuori se uno sta dentro lui sta dentro non ci pensavo che era rimasto fuori chiuso e già stava a chiamare faceva oh maledetta ma vedete lo sono chiuso fuori poverino oddio oddio allora ok fin qua ci siamo riarrivati ma secondo voi dovrò saltare direttamente lì oh c'è un senso cioè era una cosa che dovevo tornare indietro oh ma che manca assassin's creed eh e alcune fasi platform sono peggio di assassin's creed molto peggio sono molto più difficile perché non ci sono i checkpoint questo gioco non conosce i checkpoint allora vedi top eh no per tornare indietro gli fa per forza no per forza ergi allora prima era un bait era un bait quello di prima no cioè non si può fare così però hai rotto il cazzo Nathan eh quando vuoi fai salti di un chilometro e mezzo speedrun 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 fium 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 speedrun no lo finiamo oggi hai ragione basta devo fare con calma devo calibrare tutti i salti così non sbaglio perché è la quinta volta che lo rifaccio oh hop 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 dietro hop dobbiamo finirlo oggi quindi non devo morire devo cercare di fare cose a prima botta hop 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 e gira ma dille che volevo fare apposta ma in realtà no volevo fare l'uzione di botta ma la saltavo male hop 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 ok signori easy signori easy e si è abbassata ti faccio a farmi indietro con calma hop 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 ho avuto tanta paura ho avuto paurissima mi giuro ok ok hop ok ok è fatta è fatta è fatta ti è aperto la porta un like un hop ok ok prima quindi non sono caduta nel bait che proprio mancava un pezzo ho visto il terrore nooo non ci credo non ci credo non ci credo che c'è di rimasta da questa ma guarda è un bestemmione di quelli proprio potenti non si è attaccato ragazzi avete visto che l'ho lasciato quello non si è attaccato dio Nathan quando fai così non ti sopporto non ti efficienti io è Nathan che non si è attaccato io ho fatto X e quello non si è attaccato ha visto il coso pendulo lì guarda X vedo il Batman ben signori mi sta prendendo per il culo l'Andrake cioè ehm non si attacca non è colpa mia e faccio X e vede l'appiglio e non si attacca non si attacca oddio per un millimetro eeeh eeeh grandi l'abbiamo fatta ma se spacco le trate non posso che merda c'è un mondo dietro oh ma come cazzo beh sono seduti proprio sopra al nascondiglio del tesoro di tutte le sfortune ascolta serve un diversivo per farli allontanarli gli ha detto una stronzata per non fargli trovare il tesoro e gli ha detto proprio lo so il tesoro ma passa attraverso le catacombe la via più sicura capito ora devo solo superare questi bastardi senza farmi notare si però eeeh non c'è c'è una papera che fa eeeh e c'è un tesoro lo sapevo io cioè sta papera me la ammazza la trovo un coso è un mondo migliore che palle no è diventato buio il vero è l'amicizia ma quale amicizia amicizia di chi mi hanno treggiato tutti quanti ciao pesmi sparpagliatevi e trovatelo senza farmi notare vediamo come non ti notano shhhh non ho 1.24 ignori aspetta ah non è vero non è vero non è vero era senza farmi notare vabbè tranne da questi qua e vabbè e vabbè e trend da questi qua poi io non mi devo farmi notare senza farmi notare la faccio le secondi ma eccolo è la beh ma fanculo ma grazie alle video di attore di moxivood quanto finta di stare male domani entro scuola ma come devi farlo per dopo domani così domani ti vedi dynamite live sì ci hanno ci hanno pure il lanciarazzi i piccoli bot i cuccioli loro ci hanno il lanciarazzi cominciamo ok ok senti lo stealth non è divertente e là senza farmi uccidere quello va bene era senza farmi notare ma guarda un po' se mi doveva uccidere penrir tesoro come va tutto bene bentornato sì però cioè tutti bentornati proprio per prendermi in giro guarda non c'è un parole fatto tutto a posto cioè cerco gli ori tesori tesorini avrei bisogno di un po' di munizioni ce ne ho tipo una ma va bene niente non ne posso prendere c'è un buco signori un buco posso entrare in qualche modo secondo me è decorativo eh vabbè però abbastardi che si è sta papera di merda io sto qua ci stanno questi che che mi sparano c'è una papera senza farmi in giro quello va bene un colpo che ti uccideva senti eh non sono morta uccidetelo ah ah ormai è storia ma in realtà in realtà dovrebbe succedere la revolution tutto porta tutta la storia porta a revolution tutto può succedere siamo qui m'hanno appiccicato al muro meglio ho capito che m'hanno appiccicato al muro cioè con un proiettile non vedo non vedo nessuno perché poi appena sparo un colpo sfunti tutta la gente guarda non c'è nessuno solo quello sfigato lì guarda che porta eh eh Eeeh? Eeeh? Eeeeeh? Eeeh! Non si fotte con Nathan Drake! Hai mai giocare a GTA? Certo che ho giocare a GTA! Mi pare che una come me non ha mai giocato a GTA Senti, in qualche modo dovrò purfare nella mia vita Mi dassero il cecchino silenziato? Allora puoi... Cioè tanto mi devo far vedere comunque A prescindere... Oh, c'ho un tesoro! Quando vuoi e trovo un tesoro E' più bello Perché la morte gli da qualcosa In più del tipo... Fermati che non hai guardato bene Sei morto hai un'altra possibilità Per guardare i posti dove Non hai già guardato Ah, grandiosa Come fate a vedermi? Ma questo col fucile a pompa mi becca dall'altra parte del mondo Eeeh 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 Non sa sta papera del merda Non c'è dato sapere dove la papera Per uno sparo eeeh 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 Fatto E' andata Woooh Rattlemania babyyy Ah signori Io stavo parlando proprio di San Andreas Non GTA GTA Merda 5 San Andreas Quello è GTA Quel bel forte competitivo Le ore su GTA Mamma ma Ho le ore su GTA che ce l'ho passato Da piccola Perché ho problemi Quando uno spara Maschera inca Maschera incazzata Scusate è l'orario A un certo punto entra l'orario Così un po' Sfarfallone capito Basta Andiamo avanti Caccin La chiamo Ehi Ehi Sapevo che ce l'avresti fatta ragazzo Qual è la prossima? Non so Ci penserò mentre vado Come fanno loro A stare sempre ovunque? Io mi ci ho fatta un culo così E questi stavano dentro Aspetta Questi simboli devono significare qualcosa Significano qualcosa Tac Allora Frecciacoppa libro Ancora Corona serpente Conchiglia Roma Roma E Navarro Hanno davvero fatto a pezzi Questo posto Frecciacoppa libro Frecciacoppa libro Non ho capito Frecciacoppa libro Siamo nel posto giusto Ma che cazzo di c'ho io? Guarda Ma non ho capito Che vuol dire? Frecciacoppa libro Ancora Corona serpente Conchiglia Perché non ci posso passare Puglia Che vuol dire? Ah Le frecci sono all'insù Ah Devo girare Le frecci sono all'insù Ancora sta messa bene Qua che c'è? La conchiglia La conchiglia all'in giù Vai Gira la conchiglia Bocchiglia Serpente Eccola adesso Di qua Uh Yeeeh Ciao Fate Ben arrivata Ti sei persa Io che ho Risolto L'enigma Molto complesso Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Fate Sei arrivata Momento clu dove arriviamo al tesoro L'hanno buttato per terra Poraccio E' morto L'hanno buttato per terra Non saprei Non saprei Forse è un piccolo cieco Aspetta Sembra che ci sia un passaggio Da questa parte Oh no Che diavolo è questo? Sally Esci fuori Da una trappola Sullivan Tutto bene? Sally Sì sì bene Sono intero Abbiamo andato fatto gli sassi Sì beh Ti conviene tornare alla biblioteca Dovremmo trovare un altro modo per uscire di qui Penso che anche I vari professori dell'università si renderanno conto della situazione Quindi Più calmi nella vita Adesso ci saranno un paio di mesi così E poi Penso che andrà tutto a posto Sì ma io non vedo niente Ma perché non me la dai a me la fucking torcia? Vero? Cioè lo tiravi così? Era meglio Fino l'ha spinto in derro Poi alla fine il tesoro è tipo L'amicizia come dicevamo prima Il vero tesoro è il viaggio insieme ai tuoi ragazzi Amici Ah vabbè un culo Da quella dove ti stai zitta Aspetta un secondo Oh yeah Ci sono dei numeri romani nell'angolo della mappa di Drake 2, 5 e 7 2, 5 e 7 5 2 e 7 Io non ho capito Oh Ma cos'era? Eh ognuno c'era sui tempi Fate la gente lo deve pure capire Ma questo non è 7 Questo è 6 Dov'è il 7? Eh lo so ma E' così Pure i genitori vogliono sempre un po' Il meglio Ognuno faceva i suoi tempi Oddio ma che cazzo Che cosa posso fare? Questa può tornare utile 2 Boh Se l'avessero già mangiato Al me che poi mangiato i torpicini No veramente non mangiamo da giorni Povero Drake Basta questo incontro di Kudo Non ci piacciono queste cose In cui ti fai male Oh Sta succedendo qualcosa Così sta succedendo qualcosa Nate sei stato tu? Eh Sì sì E gira tutto intorno alla stanza C'ho un mar di panza Sì che si fa Io mi faccio male Mannaggia Mi ero salvata per poco Dai Che schifo I prude La schiena Allora Posso dire di non aver Proprio ben capito Qui la vente 3 3 non mi serve Mi serve il 5 Il 2 Il 7 Il 7 Il 2 Il 5 Per la section Giusto Spam di per la section Qui è 6 Non mi serve Ste bandierine Che so Grazie Non è mica 5 Mica da tutti Vedo niente Qua Non vedo Niente Non è cieca Perché non vedo Che cazzo C'è tutto nero Chiedo l'aiuto Dal pubblico Aiuto dal pubblico Non vedo Per le Bnot Un Il 16 Qui il Un